un'assemblea organizzativa della CISL Funzione Pubblica per fare un po' il punto della situazione. Siamo quasi al giro di boa dopo il congresso, ecco, che bilancio si può tracciare? Il bilancio che si può tracciare è questo: noi come CISD sia a livello confederale che a livello di funzione pubblica, già con il congresso del 2013 lì erano state tracciate le linee guida, tant'è che sono partiti gli accorpamenti delle federazioni, tant'è che oggi siamo qui come Agrigento, Caltanissetta e Enna, e come funzione pubblica CISD abbiamo sempre condiviso le linee dettate a livello confederale. Noi oggi chiediamo al nostro nazionale, ma chiediamo anche per dare agli iscritti e dare agli italiani, noi vogliamo che ci sia un sindacato forte che si faccia valere a livello nazionale, perché noi dobbiamo a livello decisionale non contare, ma dobbiamo essere decisivi, ritornando magari ai vecchi sistemi, perché dobbiamo fare trovare ai lavoratori quella energia e quella volontà di presentarsi, perché oggi stiamo attraversando un periodo che è bruttissimo. Il sindacato oggi, con un governo da un presidente che non è stato nemmeno eletto dal popolo, sta togliendo ai lavoratori dei diritti che da tempo la gente ha dato il sangue per avere questi diritti. In questa fetta di Sicilia di vostra competenza, quali sono le emergenze principali più incombenti? Ma guarda, se parliamo di emergenze, già parlando di disoccupazione c'è solo da piangere. A livello di pubblico impiego ci auguriamo che oggi è venuta fuori la dotazione organica, vediamo cosa ci troviamo dentro, perché noi vogliamo subito stabilizzare. Noi abbiamo 220 contrattisti che speriamo, se ad un posto ne facciamo due, speriamo di poterli stabilizzare tutti e 220. In questo momento di grande crisi economica, di profondo disagio sociale, il ruolo dell'organizzazione sindacale è un ruolo molto delicato. Sì, noi lo stiamo cercando di ridisegnare il nostro ruolo a metà del mandato congressuale che abbiamo avuto nel 2013. Oggi stiamo organizzando ad esempio l'assemblea organizzativa della funzione pubblica e cercheremo di capire se ci sono degli aggiustamenti da portare in attesa del nuovo congresso. Il mondo del lavoro è cambiato totalmente, ci sono problemi nuovi nel mondo del lavoro, vengono intaccati settori come il pubblico impiego che prima non era neanche pensabile, quindi il sindacato si deve attrezzare, soprattutto deve essere preparato ad affrontare nuove sfide. Oggi è richiesta una professionalità maggiore, questo noi stiamo facendo e attraverso queste assemblee organizzative cercheremo di mobilitare i nostri dirigenti perché portino all'interno della nostra casa comune, quella della CISL, nuovi dirigenti, nuove risorse, perché oggi è importante qualificarci per avere confronti e fare proposte importanti agli enti locali, agli enti pubblici in generale.